Quarta corsa, premio X Progetti, seconda tris, è una categoria G con 11 cavalli al via dopo il ritiro del numero 6. Andiamo a leggere lo schieramento: 1 Tango Quick Salvatore Valentino, 2 UFO Gius SM Marcello Di Nicola, 3 Zodiaco Jet Simone Mollo, 4 Vassallo Nicola Bortolotti, 5 Winner Best Davide Cangiano, seconda fila 7 René Palle Bigi, Giovannino Palanga, 8 Zagato Trio Davide Di Stefano, 9 Sport Danzola Maurizio Cheli, 10 Total Gams Giorgio D'Alessandro Junior, 11 Senna Trio Marco Stefani, 12 Zelinda Fabrizio Faedi. Stacco della macchina. Veloci, UFO Gius SM, ma a largo di tutti è Winner Best che cerca di sorprendere tutti con Davide Cangiano. Non riesce però a convergere completamente verso la corda, gli rientra UFO Gius pedinato da Zodiaco Jet. Poi vediamo Sport Danzola, è partito bene nella seconda fila, di fuori Vassallo, 200 veloci in 14,4, sempre in vantaggio UFO Gius SM, ma non si arrende. Winner Best attacca ancora. E parziale molto veloce, 28,5 i primi 400 metri con Zodiaco Jet che rimane attaccato ai due. Con Simone Molla hanno preso un vantaggio, il gruppo è capeggiato da Sport Danzola con all'esterno Vassallo. Intanto numero la curva 12 è passata in Zelinda 15,7. squalificato. 44,2 i primi 600 metri, siamo al passaggio davanti alle tribune. Ora Nicola Bortolotti in giubba verde sposta Vassallo e non vuole concedere tregua. UFO Gius SM attacca il Sauro di Nicola Bortolotti con Zodiaco Jet in seconda posizione, mentre cede definitivamente Winner Best. Poi intanto arriviamo al chilometro che passa UFO Gius in 1,14,7, ma Vassallo fa sul serio ed è sul punto di passare a 450 metri dalla conclusione. Vassallo nuovo battistrada dopo una frazione in 14,6. Avanza anche Zagato, poi vediamo Senna Trio. Siamo a poco più di 200 metri dalla conclusione. Ultima curva passata in 15,8. Vassallo in vantaggio, deve difendersi da Zagato. Poi largo di tutti Senna Trio, ultimi 50 metri, Vassallo in vantaggio, ma Senna Trio riesce a raggiungerlo e viene a vincere davanti allo stesso Vassallo. Poi Zagato a precedere Total Gams. 1,14,8 la media al chilometro per Senna Trio, il figlio di Snappi Trio e Iliria Trio, cavallo tutto fatto in casa. Per la scuderia ovviamente Trio, Marco Stefani alla guida, il training è sempre quello di Michele Favaron, SRLS, ovvero Paolo Leoni. Ritorno alla vittoria dopo un lungo tempo da parte di questo figlio di Snappi Trio alla quota di 10,90.